fate il vostro gioco 27 rosso dispari hai vinto fate il vostro gioco dispari hai vinto fate il vostro gioco dispari hai vinto 21 rosso dispari hai vinto fate il vostro gioco nero dispari hai vinto 10 nero pari hai vinto 29 nero dispari hai vinto 19 rosso dispari hai vinto 26 in meno pari Hai vinto 23 rosso dispari Hai vinto 9 rosso dispari Hai vinto 18 rosso pari Hai vinto 16 rosso pari Hai vinto 2 in meno pari Hai vinto Fate il vostro gioco. Nero pari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 33. Nero dispari. Fate il vostro gioco. Rosso pari. Fate il vostro gioco. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. Rosso dispari. Fate il vostro gioco. Nero dispari. Fate il vostro gioco. Rosso dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 21 rosso dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. Ogni sujske. Singleista. Paolo sijde. Lo biasa. Hai! Hai vinto! Hai%! 35 nero dispari 6 nero pari 1 rosso dispari 23 rosso dispari 18 rosso pari 22 nero pari Hai vinto! 30 rosso pari 33 nero dispari 25 rosso dispari 31 nero dispari 23 rosso dispari 36 rosso pari 20 nero pari fate il vostro gioco 6 nero pari 23 rosso dispari 25 rosso dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 8 nero pari 8 nero pari 8 nero pari 34 rosso pari 6 nero pari 23 rosso dispari 5 nero pari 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 34 rosso pari, fate il vostro gioco, 31 nero dispari, fate il vostro gioco, rosso dispari, fate il vostro gioco, 15 nero dispari, fate il vostro gioco, 13 nero dispari, hai vinto! 1, fate il vostro gioco, 19 rosso dispari, fate il vostro gioco, 24 rosso pari, fate il vostro gioco, 28 nero pari, fate il vostro gioco, 19 rosso dispari, fate il vostro gioco, 26 nero pari, fate il vostro gioco, 25 rosso dispari, fate il vostro gioco, 25 rosso dispari, hai vinto! Fate il vostro gioco, 29 nero dispari, fate il vostro gioco, 26 nero pari, fate il vostro gioco, 6 nero pari, fate il vostro gioco, 2 nero pari, fate il vostro gioco, 21 rosso dispari, fate il vostro gioco, 0, fate il vostro gioco, 23 nero dispari, fate il vostro gioco, 23 nero dispari, fate il vostro gioco, 0, fate il vostro gioco, 28 nero pari, fate il vostro gioco, 19 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 22 nero pari. Fate il vostro gioco. 17 nero dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco. 15 nero dispari. Fate il vostro gioco. 25 nero dispari. Fate il vostro gioco. 26 nero pari. Fate il vostro gioco. 28 nero pari. Fate il vostro gioco. 34 rosso pari. Fate il vostro gioco. 13 nero dispari. Hai vinto! Fate il vostro gioco.